Ascolta, mio Dio. Mi hanno detto che non esistevi. Ed io, come uno stupido, ho creduto che avessero ragione. L'altra sera, dal fondo di una voragine scavata da un obice, ho visto il tuo cielo. E di colpo mi sono accorto che mi avevano imbrogliato. Avessi preso un po' di tempo per guardare le cose, e mi sarei accorto benissimo che quelle persone si rifiutavano di chiamare gatto un gatto. Mi chiedo, mio Dio, se ti andrebbe di stringermi la mano. Eppure sento che non ti sarà difficile comprendermi. È curioso che sia dovuto venire in questo luogo d'inferno per avere il tempo di vedere il tuo profilo. Ti amo terribilmente. Ecco quello che voglio che tu sappia. Tra poco ci sarà un terribile attacco. Chissà, può darsi che proprio questa sera io bussi alla tua porta. Noi due fino a quest'istante non siamo stati amici, e mi chiedo se mi aspetterai sulla soglia della tua casa. Lo vedi? Adesso piango. Sì, proprio io. Piango come un bambino. Se ti avessi conosciuto prima. E allora, bisogna che vada. È strano. Da quando ti ho incontrato, non ho più paura di morire. Arrivederci.